Buongiorno e benvenuti a tutti. Ringrazio tutti i partecipanti a questo quinto webinar organizzato da Movendo Technology in collaborazione con la Clinica San Francesco. A questo proposito vorrei ringraziare il dottor Perazzini, chirurgo ortopedico e responsabile dell'unità funzionale di ortopedia e traumatologia della Clinica San Francesco, che oggi ci parlerà di Clinica 4.0. Dalla chirurgia robotica alla riabilitazione robotica. In San Francesco nasce il protocollo H2M2H. Al termine della presentazione apriremo una sessione di domande e potrete parlare direttamente con il nostro esperto clinico cliccando la freccia in alto a destra che vedete nel panello di controllo e sotto troverete una serie di funzioni tra cui il simbolo a forma di mano e dovrete cliccare quello per chiedere di prendere parola. Ora passo la parola al dottor Perazzini. Grazie. Un buongiorno e benvenuti a tutti coloro che partecipano a questo webinar. Ringrazio anche Movendo Technology per l'invito rivoltomi a presiedere questa seduta, questo seminario. Dirigo la Clinica San Francesco, il reparto di ortopedia e traumatologia e vi parlerò dell'utilizzo presso la nostra struttura dell'intelligenza artificiale nell'ambito della chirurgia protesica grazie all'uso del robot Mako e nell'ambito della riabilitazione grazie all'uso della piattaforma robotizzata Unova. L'esperienza con la robotica presso la Clinica San Francisco inizia alla fine del 2010 dal mio desiderio di garantire al paziente una maggiore riproducibilità e precisione ed affidabilità negli interventi di sostituzione protesica articolare di ginocchio e di anca. Ero venuto a conoscenza di questa nuova rivoluzionaria tecnologia, sorta negli Stati Uniti, messa a punto negli Stati Uniti negli anni 2008 e 2009, così decisi di andare a Fort Lauderdale, nella madre patria della costruzione del robot, presso la Mako Surgical e presso i centri di chirurgia che si hanno sviluppati a Miami, dove stavano mettendo a punto l'evoluzione di questo sistema. L'ho appresi e nel gennaio del 2011 ho eseguito i primi impianti di protesi compartimentali di ginocchio fuori dagli Stati Uniti. In quel periodo l'applicazione era possibile solo per gli impianti di chirurgia protesica compartimentale. Nel 2012 poi impiantai la prima protesi d'anca fuori dagli Stati Uniti per arrivare al 2017 in cui fu estesa l'applicazione anche alle protesi totali di ginocchio. Le caratteristiche della chirurgia robotica in ortopedia sono una installazione assolutamente precisa, torna pure indietro, una installazione assolutamente precisa con un errore degli errori di posizionamento e quindi una riduzione del numero di fallimenti precoci, una minore invasività, quindi la possibilità di utilizzare accessi mini-invasivi, resezioni ossee minimali, di non utilizzare i lacci pneumoischemici alla coscia, nelle ginocchia ovviamente, di utilizzare meno trasfusioni e di avere un decorso post-operatorio molto meno doloroso, con minore uso di farmaci antidolorifici, una dimissione molto spesso precoce nell'arco dei primi 2 o 3 giorni, quindi un protocollo di fast track, una kinesiterapia più veloce con risparmio anche di risorse e la percezione di un miglior feeling articolare, in particolare nelle ginocchia, per la preservazione del crociato anteriore nelle monocompartimentali e del crociato posteriore nelle protesi totali. Questa è la nostra esperienza dal 2011 ad oggi, nel campo differenziando le protesi parziali e le PKA, che sono oltre 1600, le totali di anca e le totali di ginocchio, scusate, e le totali di anca che sono 907, di cui oltre la metà, 530, per via di retta anteriore. Con l'evoluzione delle tecniche e delle metodiche chirurgiche sono cambiate anche le esigenze da parte dei pazienti, con una richiesta di maggiori prestazioni funzionali, di maggiore velocità e la possibilità di maggiore velocità nel recupero e la possibilità di ritornare a praticare dello sport. Nella letteratura scientifica esistono già dei riscontri in merito all'efficacia del training propriocettivo, posturale e cognitivo, anche se con semplici pedane stabilometriche. E tutti questi lavori, e molti di questi lavori, evidenziano già un miglioramento del balance training post-operatorio nei pazienti sottoposti a protesi di ginocchio. In questo lavoro vediamo tuttora confermata negli outcome un miglioramento della funzionalità dopo protesi d'anca e di ginocchio trattata con tecniche di riabilitazione che utilizzano il bilanciamento articolare.
E questa ancora mostra come gli esercizi progressivi resistivi accelerino il processo di bilanciamento e del recupero dell'equilibrio. Questo è un lavoro del 2018 che parla del balance training, nel senso che fornisce e migliora la qualità nella deambulazione e migliora gli outcome dopo interventi di protesi totale di ginocchio. Questa è una review del 2016 dove vengono date delle linee guida per la riabilitazione funzionale dopo protesi di ginocchio e gli esercizi di bilanciamento e di recupero proprio-eccettivo sono indicati come estremamente importanti per migliorare gli outcome a distanza. Abbiamo creato questa definizione di clinica 4.0 perché facciamo riferimento al concetto di mutuare dalle industrie questo termine, nel senso che la quarta rivoluzione industriale utilizza i sistemi cibernetici, quindi vogliamo inserire il percorso riabilitativo fatto con intelligenza artificiale, con sistemi robotici, nell'ambito di quella che è stata l'evoluzione della clinica anche con i sistemi robotici nell'ambito della chirurgia. E quindi una tecnica robotica, una tecnica di utilizzo della robotica, dell'intelligenza artificiale a tutto tondo, a 360 gradi, sia nell'ambito della chirurgia, sia nell'ambito della riabilitazione. I vantaggi della piattaforma Unova, di cui andiamo a parlare, sono questi. È una piattaforma robotica a feedback visivo, caratterizzata da una totale regolabilità dei parametri di esercizio, come vedete indicato, una riprogrammabilità della macchina, un multiscopo, nel senso che è possibile utilizzare più tipi di esercizio, una valutazione oggettiva, cioè la possibilità di fare dei test, e la possibilità di personalizzare il trattamento calando nelle caratteristiche specifiche di ogni paziente. Unova combina due piattaforme meccatroniche sensorizzate ed un sensore indossabile a livello del tronco che permette una completa mobilizzazione del corpo e un controllo di tutte le attività della piattaforma attraverso un tablet da remoto. Queste sono le possibilità di utilizzo da seduto, in appoggio monopodalico, bipodalico e con il tutore per inglobare la caviglia. Quindi possiamo dire che l'Unova permette di essere utilizzata su molteplici distretti corporei, quali la caviglia, il ginocchio, l'anca, il core, il tronco ed il sistema vestibolare cognitivo. 4 differenti modalità sono possibili con Unova: la statica, quella attiva, effettuata con esercizi con una resistenza selezionabile, quella passiva, cioè il CPM, Continuous Passive Mobilization, oppure con la perturbazione impulsiva, e quella assistiva, in cui l'intelligenza artificiale presente all'interno di Unova capisce quando il paziente non è in grado di completare un esercizio ed interviene per aiutarlo a completarlo. Quindi il trattamento, alla fine, è personalizzato, cucito sul livello di disabilità del paziente e sui suoi progressi nel corso dell'attività riabilitativa. Queste sono sostanzialmente tutte le possibilità di utilizzo di Unova, che vanno dalla, come detto, CPM alla rieducazione propriocettiva, gli esercizi posturali, core stability, il dual task, cioè la possibilità di combinare 2 esercizi contemporaneamente, il sit to stand, cioè gli esercizi di alzata del paziente, che poi vedremo anche dopo, la ripresa cognitiva, ma tutto quello che è la gamma degli esercizi utilizzabili. Presso la clinica abbiamo messo a punto questo protocollo che si chiama H2 Unova Tumaco to Unova, siglato come vedete, che è un protocollo che nasce dalla fusione di 2 realtà robotiche, quella di Unova e quella di Mako. Questo protocollo, sviluppato con i pazienti che afferiscono alla nostra clinica, serve a creare una database con tutta una serie di informazioni che nascono da una valutazione preoperatoria fatta al tempo T0, pre-intervento, quindi una valutazione che indica la situazione al momento prima dell'intervento, a una valutazione, a un percorso T1, che è il percorso che inizia dopo l'intervento chirurgico e che va fino al momento dell'inizio del T2, che sono un percorso in regime di ricovero in cui il paziente esegue un percorso di riabilitazione intensiva
percorso di intervento, con una valutazione predimissione, in cui in questo percorso il paziente utilizza un'OVA per la normale riabilitazione unita ad altri percorsi fisioterapici e riabilitativi. Quindi vi dicevo una valutazione pre-dimissione, T2, e successivamente una valutazione T3 ad un follow-up a 3 mesi circa dall'intervento. Quindi, ricapitolando, T0, come vedete, intervento. Dall'intervento inizia il percorso riabilitativo che dura 10 o 15 giorni con il paziente degente, quindi un protocollo intensivo di riabilitazione. Dopo di questo la valutazione T2, prima di missione, per arrivare al follow-up a 3 mesi. Questo tipo di protocollo abbiamo applicato espressamente al ginocchio e riproduce sostanzialmente quelle che sono le tempistiche che avete visto. Quindi una serie di valutazioni cliniche preoperatorie con gli indici classici che sono il Bartel, Clean Rating Score e il Numeric Pain Rating Scale, unite a delle valutazioni robotiche che sono quelle che vedete indicate, cioè il test di equilibrio statico in piedi ad occhi aperti e chiusi, un test di equilibrio statico monopodalico sempre ad occhi aperti e chiusi, il 5 times sit to stand, cioè l'alzata per 5 volte, e il reactive balance in piedi. Vediamoli nei dettagli, il test di equilibrio statico e dinamico. Viene fatto fissare in un punto di distanza il paziente e mantenere l'equilibrio per 30 secondi, fissando un punto in lontananza. Dopo una breve pausa si ripete la valutazione ad occhi chiusi e viene valutata l'area di stabilità del paziente ad occhi aperti e ad occhi chiusi. Il test di equilibrio statico monopodalico destro e sinistro, sempre ad occhi aperti e chiusi. Questo viene fatto utilizzando un appoggio monopodalico. Questo è il 5 times sit to stand, il paziente viene invitato ad alzarsi per 5 volte consecutive. 5 volte consecutive, fa sedute e ritorno per 5 volte e viene valutato il tempo impiegato ad alzarsi. Questo è il test reactive balance. Il test quantifica la capacità dei pazienti di recuperare rapidamente l'equilibrio dopo una perturbazione esterna. Cioè la pedana si muove e si capisce qual è la sua risposta posturale in automatico. Quindi il protocollo sostanzialmente prevede 3 fasi. Una prima fase che prevede tutta una serie di esercizi con appoggio monopodalico, bipodalico e una seduta con il recupero progressivo del range of motion. Quando il range of motion supera i 90 gradi e la forza del quadricipite è almeno di 3/5, si può passare alla fase 2, questo è un criterio indispensabile, nella quale vengono implementate i carichi sulla gamba operata con un maggior carico percentuale e tutta una serie di esercizi che vedete indicati. Quando la forza muscolare supera i 4/5 quadricipitale, si può passare alla fase 3, dove vengono inseriti tutta una serie di altri esercizi con maggiore percentuale di carico fino al 100% e tutta una serie di esercizi posturali e da seduti che implementano il recupero del paziente. Qui vedete velocemente, ve li indico, dei brevi filmati che fanno vedere come i pazienti vengono riabilitati con l'appoggio bipodalico, l'alzata, i disturbi nell'equilibrio, le perturbazioni. Come vedete la possibilità di far lavorare sia la stabilità, recuperare sia la stabilità e nel contempo riattivare il paziente che si interfaccia con un monitor dove vengono fatti fare degli esercizi interfacciandoci con il paziente stesso. Questi sono degli altri esercizi che vengono fatti, che possono essere fatti, i cosiddetti, dicevo prima, dual task, cioè esercizi in contemporanea che impegnano il tronco e gli arti inferiori e anche l'attenzione del paziente. Passo oltre. Ecco. Da tutti questi dati con tutti questi dati abbiamo voluto iniziare uno studio per confrontare l'efficacia del percorso riabilitativo utilizzando un'OVA e
con un percorso riabilitativo tradizionale. Quindi per pazienti operati di protesi totali di ginocchio. Quindi abbiamo creato un database di dati robotici e tradizionali, dividendo 24 soggetti in 2 gruppi. Il gruppo sperimentale che ha eseguito il training su Unova, dopo un periodo di riabilitazione intensiva in regime di ricovero, e il gruppo di controllo che invece ha eseguito una riabilitazione senza Unova. Entrambi i gruppi hanno fatto all'inizio la valutazione sulla piattaforma robotizzata. Le tabelle riportano i dati anagrafici dei pazienti, sono 12, con un campione sostanzialmente omogeneo per età, peso e patologia. Questo andiamo pure avanti. Le valutazioni cliniche, vedete degli indici, Bartel al tempo T0, T1, T2, e si vede che tutti e tre gli indici portano ad un miglioramento delle performance con entrambe le metodiche. Questo è abbastanza ovvio perché l'intervento chirurgico è stato fatto ad entrambi ed entrambi alla fine hanno avuto un miglioramento. Quello che a noi interessa capire è se ci sono state delle implementazioni, dei miglioramenti significativi utilizzando il sistema robotico Unova piuttosto che no. Il parametro preso in considerazione in questo caso è il test di equilibrio statico bipodalico e quindi l'area di oscillazione del centro di pressione del soggetto che indica la sua stabilità in ortostasi. Sono state valutate le variazioni percentuali da T0 a T3 e colorate in verde se ci sono stati dei miglioramenti percentuali ed in rosso o rosa, non so come lo vediate, se ci sono stati dei peggioramenti. Si è valutato se ci sono state delle differenze significative fra i due gruppi. I valori di p-value, che è un indice statistico importante, se sono inferiori a 0,05, per cui c'è una differenza significativamente statistica, cioè di rilievo statistico, evidenzia che nel gruppo sperimentale, nella valutazione AT3, esiste un miglioramento delle performance nei pazienti che hanno eseguito la riabilitazione con il sistema Unova, mentre invece alla partenza non c'erano differenze fra i due gruppi, e che sta a indicare che il punto di partenza era molto simile fra i 12 pazienti selezionati nel gruppo sperimentale rispetto a quello del gruppo di controllo. Questa è la medesima analisi fatta con l'esercizio 5 times sit to stand. Anche qui si vede che c'è stata una progressione in tutti e due i gruppi, però nel gruppo sperimentale nettamente migliore. Questa è la reactive balance in piedi. Questo è un parametro che, come vedete, anche nella parte superiore dove c'è il gruppo sperimentale, vi sono dei rossi che sta a indicare che non è esattamente significativo il miglioramento, probabilmente perché i pazienti, dovendosi adattare alla stabilizzare nel momento in cui sentono delle perturbazioni o delle perdite di equilibrio, probabilmente si sono appoggiati al maniglione per non cadere. Però per quello che riguarda il tempo di reazione, si vede che vi sono stati comunque dei tempi di reazione migliori nei pazienti che erano stati trattati con Unova. Andiamo avanti. Il punteggio complessivo del KRS, del Kidney Rating Score, non evidenzia differenze significative fra i due gruppi, cioè T1, nel senso che entrambi erano molto simili al momento iniziale, e al T2, ma esiste invece, si differenzia nettamente a favore del gruppo sperimentale nel punteggio nel sottogruppo riferito al punteggio che si dà nell'ambito del cammino e della stazione retta. Andiamo avanti. Quindi, riepilogando i risultati, possiamo dire che il gruppo sperimentale risulta avere un miglioramento maggiore rispetto a quello del controllo. In particolare, impiega molto meno tempo al passaggio posturale alzata 5 sit to stand, e nel gruppo sperimentale, nella reactive balance in piedi, il gruppo sperimentale impiega molto meno tempo a stabilizzarsi rispetto al gruppo di controllo, e nel Kidney Rating Score c'è una differenza fra i due gruppi a favore di quello sperimentale, soprattutto nel subscore riguardante il cammino e la stazione eretta. In conclusione, possiamo dire che il gruppo sperimentale che ha effettuato il training su Unova nella fase di riabilitazione intensiva in regime di ricovero mostra risultati migliori nella stabilità in piedi, in ortostasi, nei passaggi posturali da seduto ai piedi e nei tempi di risposta a perturbazioni
e che il training Innova in fase intensiva, post intervento, ha effetti positivi sull'equilibrio, sul mantenimento della stazione eretta e sui due movimenti in particolare che sono molto frequenti nella vita quotidiana, che sono l'alzata dalla seduta, il sit to stand e la camminata. Gli sviluppi futuri che abbiamo in mente sono quelli di incrementare lo studio su un maggior numero di soggetti, di fare delle valutazioni più accurate in T2, di provare a utilizzare altri parametri robotici e di effettuare lo studio allargandolo anche ai pazienti portatori di protesi d'anca. Il sistema Unova ha delle ulteriori evoluzioni, il CNI Index in particolare, che è un indice di valutazione per patologia di ginocchio, che permette una valutazione oggettiva del paziente attraverso una serie di parametri che sono i deficit, attraverso i test di deficit propriocettivi, la distribuzione del carico, il controllo motorio, cioè permette di analizzare tutta questa serie di parametri dai quali è possibile rilevare tutta una serie di informazioni in fase preoperatoria, quindi susseguente alla visita ortopedica e all'esame clinico, esame che andrebbe quindi fatto in analogia con una serie di prescrizioni che sono le radiologie tradizionali, la risonanza e l'attacco, e appunto questa valutazione che consentirebbe di avere una fotografia delle condizioni del paziente in fase preoperatoria. Quindi, oltre che in fase diagnostica, il CNI Index può essere poi utilizzato a completamento della fase di riabilitazione pre-intervento, nel senso che si può pensare, spero di avere una slide diversa da quella che sto guardando io, eccolo qui, si può valutare la fase diagnostica, si può utilizzare in fase di riabilitazione preoperatoria, quindi preparazione all'intervento. Dopo l'intervento può essere applicata nella fase di riabilitazione post-operatoria per arrivare ad una valutazione finale nella quale è possibile confrontare i parametri che abbiamo ottenuti con i parametri che avevamo preoperatoriamente, quindi valutazione pre e post e utilizzo della pedana nel programma di riabilitazione in fase intensiva. Un'altra implementazione del sistema è il Silver Index, che parte dal concetto che nel mondo ci sono milioni di persone che richiedono assistenza medica, parliamo di 37 milioni di persone, per cadute, e che ogni anno circa 640.000 persone, per 640.000 persone queste cadute sono poi fatali, nel senso che il paziente non si riprende più dai postumi di queste cadute e delle fratture che molto spesso accadono nel contesto di questa caduta. Da ciò si desume quanto sia importante valutare nella maniera più sensibile e specifica possibile il rischio di queste cadute e soprattutto di quelle che avvengono nelle persone anziane. Il Silver Index è costituito da una serie di test e simula in modo controllato gli elementi perturbativi statici e dinamici all'origine della caduta ed evidenzia quindi se la persona ha un deficit specifico nell'equilibrio, nel recupero dell'equilibrio. E qui sulla base di questi parametri è possibile prescrivere un percorso riabilitativo specifico. È un test che andrebbe ordinato in tutte le persone che superano i 65 anni e dalle quali è possibile valutare, quantificare il rischio di caduta. Ecco, vedete qui sostanzialmente quello che poi appare, che è tramite un algoritmo, e che è in grado quindi di quantificare percentualmente, è visibile anche graficamente, in verde il rischio è molto basso, in giallo medio e in rosso è molto elevato. Quindi teoricamente facendo questo tipo di esame e ripetendolo a distanza dopo aver fatto un percorso di un certo numero di sedute con la piattaforma, di verificare quanto il paziente ha recuperato la capacità di bilanciarsi in caso di perdita di equilibrio. È un esame che avviene abbastanza velocemente, dura circa 20 minuti ed è in grado di esprimere con un grafico quanto è stato verificato dalla piattaforma. Quindi Silver Index, maggiore accuratezza nella predizione del rischio di caduta, tempo di visita minore rispetto alle valutazioni tradizionali, un report oggettivo, possibilità di fare un programma riabilitativo personalizzato e quindi sostanzialmente in pazienti di una certa età, sopra i 65 anni, che spesso sono osteoporotici, quindi in caso di caduta hanno un rischio elevatissimo di frattura, questo tipo di esame è estremamente utile. Venendo poi
all'epoca della pandemia, quella che stiamo vivendo tutti noi in questo periodo, è fondamentale rispettare il distanziamento sociale, alla fine di poter fugare quanto più possibile il rischio di contagio dovuto a rapporti stretti e ravvicinati. E nell'ambito della fisioterapia, della riabilitazione, il sistema Unova è in grado di garantire un distanziamento sociale importante. Ovviamente i DP devono essere utilizzati, tutti i sistemi protettivi, come è previsto dalla normativa vigente. Quindi permette all'operatore di eseguire una riabilitazione a distanza grazie al tablet dalla quale è possibile comandare e pianificare gli esercizi che il paziente deve fare in totale sicurezza. E tra l'altro su questa stessa postazione è possibile che il paziente svolga più tipi di esercizio, quindi evitando spostamenti da una piattaforma o da un tavolo o da una caricatura ad un'altra. Quindi il paziente, per i pazienti operati, questo è estremamente importante, per i pazienti che hanno passato peraltro a causa del Covid un periodo di allettamento prolungato, c'è la possibilità di fargli svolgere un percorso di riabilitazione specifico in protezione e lo stesso vale per i pazienti che sono rimasti inattivi a causa del lockdown. Vi ringrazio per l'attenzione, questa è una parte della nostra equipe, vedete il robot Marco da una parte e la piattaforma Unova dall'altra. Ringrazio anche i fisioterapisti e il dottor Di Matteo che hanno contribuito alla realizzazione di questa immagine, di questa relazione. Buona giornata.